ascolto. Parlami che mi metto seduta e ascolto. Metto una mano sull'altra. Parlami e ascolto. Rivoltate le ingiurie. Fatene pezzi sereni. Rivoltate lo sguardo, il pentimento. Rivoltate le braccia, i paramenti, le insegne. Spezzate le ossa. Non trangugiate. Non dormite. Tenetevi allerta. Cerchiate la vita. Fateci un segno. Aspetto giù, vomitando, venendo in bocca, in terra. Correte, chiudete le righe della mia mano, muratemi un braccio, voltatemi come volete, e la mia lingua mettetela, guardatela bene, riponetela. Non importa l'odore, la vostra faccia, il sangue, non importa. Violate anche me, fatemi male, ma non poco male, non poco. Fatemi quello che siete. Non siamo a pezzi, non siamo scalzi, abbiamo con noi l'ombra. Una certezza che non si inclina. Portiamo anche i vostri colori, i vostri album di figurine, e non strisciamo, non ridiamo. Affondiamo nel pane solo pochi denti. Tornate, tornate tutti. Non si può stare morti per sempre. Tornate belli. Vengono. Stanno sospesi. Ci guardano come dettagli. E la sostanza è in loro. Ma non importa. Ah, povera me. Poveretta me. Sono esposta al tempo e non so più ritorno. Riconoscete le forze, la voce che mente da quella schietta. Torri, torrioni, che mai si erano visti, anime vostre. La mano aspetta e vieni, vieni alla mano. E tu, occhio, violoncello, meraviglia, voce del sole, forse del suo ronzio rotondo, se gocciola così, come un pianto di note, che è il piangere nostro, così, gocciola verso su, allora non morire adesso. Allora tornare alle torri che siamo, a questo piangere dolce, come una nebbia. Piano, piano si sparge e viene, e le acque placide, nei rubinetti e più giù, stese non fanno uscire il vento, lo tengono sotto. L'amore viene, fa pietosi gli stracci, le curve perfette. Viene, senza le facce. Mi esercito, continuamente. Mi esercito al niente. Fino al mio colore puro.